Bentornati cari amici di Wernerd, oggi siamo qui con un nuovo video, in particolare oggi siamo con una nuova video recensione di un prodotto audio di casa Panasonic. Oggi con noi abbiamo il Panasonic SC-ALL3, uno speaker multi-room wireless, uno speaker davvero compatto. Andiamo subito a vedere cosa contiene la scatola e come si comporta. Eccoci qua con la nostra scatola del nostro Panasonic SC-ALL3. Andiamo subito a vedere il contenuto di essa e cosa conterrà all'interno del packaging oltre al nostro speaker. All'interno del packaging, come potete vedere, troviamo il nostro modelletto di istruzioni con all'interno ci sarà il cavo di alimentazione e il nostro speaker. Un packaging molto semplice. Andiamo ad analizzare il nostro speaker e a vedere di cosa si tratta esattamente nel dettaglio. Come possiamo vedere, già da subito noteremo che Panasonic con la sua piastrina nella parte superiore del nostro speaker troveremo tutte le informazioni riguardanti le sue connettività e le sue potenzialità. Infatti già subito tratta che è uno speaker multi-room wireless con connettività wireless certificato e con supporto VPS, la potenza da 40 watt e 4 speaker e il design dual way, cioè questo speaker avremo la possibilità di mettere in questa posizione oppure in questa posizione. Infatti, come potete vedere, nella parte inferiore ci saranno i gommini per stabilizzare sulla superficie dove andremo a posare. A livello di design potremo trovare anche la parte della ghiera frontale dove coprirà i nostri speaker e la parte superiore dove c'è i controlli per il nostro terminale. Questi controlli sono in soft touch, infatti non ci sono tasti fisici da premere ma solo a sfioramento, e quello accentuato è quello dell'on-off. Successivamente potremo trovare il volume più, volume meno, la AUX e il VPS per la connessione alla nostra rete LAN. Infatti, come detto in precedenza, questo è uno speaker multi-room wireless. Cosa sta multi-room? Multi-room intendiamo un sistema che si collega in locale nella nostra local network. In particolare questo può essere connesso in wireless da 2,4 e 5 GHz e troviamo anche nella parte posteriore una connessione LAN a 100 MB massimi. Andiamo a vedere nella parte posteriore del nostro speaker cosa possiamo trovare. Troveremo due filetti dove potremo avvitare il nostro supporto magari a muro e la connettività LAN, un jack da 3,5 per utilizzarlo come AUX e l'alimentazione. Una cosa molto semplice e veloce. Nella parte frontale, come dicevo prima, troveremo i nostri speaker. In questo caso ci sono due mid woofer e due tweeter che in totale hanno una potenza di 40 watt. Come possiamo vedere anche è uno speaker molto compatto e da un peso abbastanza contenuto, infatti il prodotto pesa su 2,5 kg e è anche maneggevole a una mano. Andiamo a vedere le sue funzionalità smart. Andiamo a collegare il nostro speaker alla corrente elettrica e andremo a vedere le sue funzionalità. Ci basterà utilizzare il cavo fornito in precedenza con questo spinotto più che classico e standard, un bipolo, e non vi farò vedere in questo caso la prima configurazione, ma vi assicuro che è una procedura estremamente guidata e semplice da eseguire e la potremo eseguire direttamente dal nostro smartphone tramite l'applicazione di Panasonic Music Streaming che troverete anche all'interno dell'articolo, e procederemo. In questo caso lo speaker l'ho collegato in modalità wireless. Per accendere il nostro speaker
basterà sfiorare la nostra barra soft touch sopra il tasto on off e vedremo subito un riscontro con i LED. In questo caso lo speaker è già impostato e configurato con la nostra rete locale e dall'applicazione potremo già gestirlo. Come potete vedere nell'applicazione ufficiale di Panasonic potremo gestire in toto il nostro speaker. Andremo a selezionare i nostri file musicali oppure potremo utilizzare servizi di musica streaming tra i più famosi e potremo anche andare a gestire le impostazioni del nostro speaker. In particolare l'aggiornamento software e l'equalizzatore, come utilizzarlo. Se avessimo avuto anche un altro speaker compatibile per il multiroom, come un altro LL3 oppure un LL8 o un LL1, avremmo potuto creare un impianto hi-fi all'interno della nostra casa, dove andremo a riprodurre il nostro audio da un dispositivo all'altro sulla nostra rete e i dispositivi collegati alla nostra rete e all'interno di questo network di speaker avrebbero riprodotto il nostro file musicale. Per andare a riprodurre la musica ci basterà andare direttamente sulle nostre playlist, oppure se avremo voglia di riprodurre una nostra playlist remota, ad esempio su Spotify, avremo necessità in questo caso del servizio premium, perché Spotify non permette lo streaming di musica verso speaker se non è in account premium. Lasciamo un attimo da parte l'applicazione di Panasonic e procediamo a vedere le features di questo dispositivo. Questo dispositivo tramite l'applicazione di Panasonic può essere gestito in toto, soprattutto anche perché lo speaker presenta un sistema operativo in tutti gli effetti di gestione interna, e questo dispositivo verrà aggiornato costantemente da Panasonic, migliorando le potenzialità dei nostri speaker e delle funzionalità multiroom. In caso volessimo riprodurre qualcosa che non permette lo streaming sull'applicazione di Panasonic, avremo necessità di utilizzare l'uscita AUX. L'uscita AUX che è un connettore jack da 3,5, un semplice jack. Purtroppo la cosa che non mi è piaciuta in questo speaker, infatti, è che non posso utilizzare lo speaker come uno speaker Bluetooth, o almeno uno speaker standalone che anche senza l'utilizzo dell'AUX mi permetta di riprodurre qualsiasi cosa ho nello smartphone. Quindi per le applicazioni che supportano lo streaming verso Panasonic potremo riprodurre l'audio, ma se avremo necessità di riprodurre ad esempio un video su YouTube avremo necessità di collegare lo speaker con l'AUX. Quindi ora procediamo con il visionare l'applicazione Panasonic e vedere come risponde alle nostre tracce audio. Andiamo a prendere una canzone, vedremo che sarà un player incompleto, purtroppo però non sarà gestibile all'interno del sistema operativo. Infatti se dovremo andare a gestire da qua non gestiremo lo speaker, come avviene sugli speaker Bluetooth oppure come avveniva nel Panasonic SC-UA7, che era visto come una cassa Bluetooth. Andiamo a vedere la resa del nostro audio.
lurking way down below. And if I can't hold to my breath, then I'm bound to become hollow. Can you say that I've disappeared? Can you say that I wasn't there for you when you went into hiding on the front steps of your porch? And I reflected on the memories, but I put out that torch. Hey! But I put out that torch. But I put out that torch. So now can you tell me when you want to? Eccoci qua. L'audio riprodotto dal nostro speaker è ottimale, soprattutto anche per le sue piccole dimensioni, e se avessimo avuto la possibilità di avere più speaker messi insieme avremmo avuto un potenziale ancora maggiore. In questo caso, come dispositivo, è un dispositivo veramente fatto bene, gestibile in tutto, ma presenta quelle 2-3 pecche che vi ho detto. In particolare sono le pecche che le applicazioni devono essere compatibili con l'applicazione di Panasonic. In questo caso un esempio potrebbe essere Spotify, e per Spotify è necessario avere la versione premium, cosa che ad esempio io non ho e non ho intenzione di acquistare, quindi sono costretto a ridurre le potenzialità del dispositivo. Potremo sì avere in locale le nostre canzoni, ma dovremo avere sempre con noi la nostra libreria. E se volessimo ascoltare ad esempio un Spotify oppure ascoltare qualche canzone riprodotta su YouTube, non avremo la possibilità, a meno che non collegassimo questo speaker con la AUX, cosa che sinceramente, essendo un dispositivo wireless, vorrei evitare il più possibile. L'altra pecca che ho notato è che se ad esempio devo cambiare SSD e VLAN dove è connesso il mio dispositivo, ho necessità di resettare il dispositivo. Una cosa che sarebbe estremamente gradita sarebbe l'accesso tramite l'applicazione o il pannello web di gestione del nostro speaker Bluetooth, speaker wireless, dove ci permetterà di cambiare le impostazioni attuali. Invece sono costretto a dover resettare il terminale. Quindi sono 2-3 cose estremamente semplici, ma che potrebbero rivoluzionare l'utilizzo di questo dispositivo e semplificare di molto l'attuale utilizzo. Infatti io ho voluto utilizzare un YouTube per ascoltare alcune canzoni o guardarmi dei video e volevo riprodurli sul speaker wireless. Ho avuto necessità di collegare il cavo AUX e, non volendo avere il cavo con me, ho utilizzato un ricevitore che avevamo precedentemente recensito, e con questo ricevitore ho potuto utilizzare lo speaker interamente come Bluetooth. Insomma, sono delle piccole cose che permetterebbero di migliorare l'esperienza di utilizzo, e spero che in un futuro breve Panasonic vada a completare la cosa. Vi ringraziamo dell'attenzione, e se volete maggiori video review e sempre più interessanti, continuate a supportare il nostro lavoro lasciando un semplice like, un commento e una condivisione. Inoltre non perdetevi nessun aggiornamento, dove continueremo a portare nuovi elementi al nostro canale con cose sempre più interessanti, quindi non perdete tempo, correte a iscrivervi. Grazie dell'attenzione. Un saluto da Matteo, al prossimo video. Ciao!